Mi manca ancora tanto per sapere di te, ancora ignoro tutto, perché il bacio è un'altra forma di interrogarti. Per questo, man mano che il desiderio diventa sogno, soffio sul tuo volto affinché gli occhi, aprendosi, riconoscano in questa freschezza insospettata la loro confidenza più intima. Ancora mi manca tanto per sapere di te, ancora ignoro tutto, ma questa luce che ti disegna mentre cammini nuda nella stanza e ti fissa nel suo ocra dorato è già sufficiente e mi basta.